androggio signore avverto un leggero langurino ci fermiamo per prendere qualcosa non saprei che cosa androggio la mia non è proprio fame e più voglia di qualcosa di buono capisco signore dovremo tenere in auto qualcuno di quei ferrero rocher vi ero permesso di pensarci signora bravo pensi ferrero rocher soddisfa la voglia di buono grazie grazie